Ciao, mi guarda Golden Ponda perché nella vostra trasmissione ci sono un sacco di belle ragazze, no? E siccome sto cercando l'amorosa, allora vi guarda. Ecco, se c'è qualche ragazza bella che mi vuole, mi sono qua. Ecco, contattatemi, siete. Lo Lucio le ponta perché si massa forte, Eccolo, il perché mi pezzo là. piace sbogolare, perché cioè, si simpatici. Sì, grazie. Ciao, Buonasera, Francesco. Sesse. Dai, arrivi dalle vacanze anche tu, hai fatto Sì, una ho buona fatto villeggiatura. Dove sei andato? 2 settimane. Sì, dove? A Punta Sabbioni. Sabbioni. Sono goduto, sta bello. Ti sei divertito? Sì, sì. Beh, cioè, mi piace andare lì. tu Beh, capisci? bel posto, dai. Sei andato con insomma. l'amorosa? Sì, ma perché non mi piace mica andare sui scogli. Ok. Mi piace perché sui scogli mi viene la scogliosi. No, non penso. Oh, mi piace che la sabbia. La sabbia, ho Sì, capito, sì, sono sì. andato con l'amorosa. Sì, Con la eh. Patrizia, sì. Ah, la Ah, Patrizia. vedi? Sì, sì. bene. Siamo andati Invece- insieme, siamo sì. insieme, che siamo Sì. andati insieme. Beh, No, perché no, sennò, no, sì. avuto mi fa che fascia, che andiamo separati. Ma No, no, no. nel senso mi faceva piacere, visto che sei Cioè, un soggetto... vivo a Punta Sabbioni Sì. e era dovale a Sassari. No. Cioè, mi piace mia così. Ma- Che le ma- coppie sì, moderne che le fa così. Sì, ma sì, io è mi vero, piace mia. insomma. Se siamo insieme, andiamo insieme, no? Sì. Cioè, insomma, è anche uno dei momenti per stare insieme, tu capisci? Perché certo. insomma, te svegli insieme, te vai al mare insieme, Sì. e te mai insieme, Sì. te cappi il sole insieme, Sì, te vai a certo, cena certo. insieme Ecco. e dopo te vai in letto insieme, Ho no? capito. Cioè, te 24 ore, Vabbè, circolo insomma, completo, e così te capisci se te sì pronto per sposarti. Vero. O se è meglio che ognuno vada per casi suoi, no? Capisci come? Ecco. Ma che strada hai preso? Ho te parla traspolesana. Vedi, Parla immaginavo. traspolesana, una palesella, coso, uscita Sì. occhio bello. Sì. Ma Possiamo andare col bonus vacanze. Anche tu? Anche tu, Sì. bene, bene. Te risparmi qualcosa, no? Beh, certo, Sì, sì, certo. No, invece abbiamo Mi ha saputo... storto un po' il naso, perché non mi ha massa contenti, però, no? insomma, se l'ha fatto, No, infatti, va bene. si usa, perché no? se usa, appunto. se no, scusa, le come che ne so, il Sì. compressore, se aumenta il compressore, te lo usi, no? Per gonfiare le gomme. Vabbè, ascolta, Non senti, Cioè, caccia vite, sento no, così. il compressore doveva Le usare lui. gonfio così, Sì. no? senti un po', ci hai parlato fuori onda che vuoi cambiare lavoro, vuoi fare il commentatore sportivo, è vero? Mi piaceria. Sì. Ah, Allora, beh, bello. facciamo una prova Beh, in Perché, diretta, sì. insomma, dai. sono un po' stufo di fare il saldatore. Vabbè, allora, facciamo una Perché prova in certe diretta. cose quando te stai, ti va le schegge. Sì, vabbè. Le E dopo sginse, sento quello che- sginse anche. In estate sudi, immagino. Anche in estate senti sudare. Dai che ce la fai, dai. Allora, facciamo una prova in diretta, dai, ci Sì. commenti la partita del Verona di ieri, dai, vediamo. Posso andare? Vai, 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 vai. vai. Sì. Buonasera amici ascoltatori, benvenuti questa sera. Stiamo commentando la partita della Verona. Sì. Che stadio? È stadio Marassi. Ecco. È stadio Marassi. Diciamo che finora ho visto un bel Verona sia a Salerno che sabato sera col Genoa. Che però non siamo riusciti a vincere. E questo è il commento a fine partita, no? Cioè, Ah, il commento, ok. il commento Ok. conclusivo. Ah, no? Sì. ok, vabbè. Devo dire, abbiamo visto. Fai la sinossi, fai la sinossi. Come se la sinossi, cioè tipo di profilo. No, vabbè. Vai, vai, stai sulla vai. Destra o sinistra? Vabbè, insomma, Vai, Vai, vai. avanti, è vai. stato una Sì. bellissima realizzazione il gol di Simeone, Sì. un colpo di testa sontuoso sotto Sì. la traversa. Bravo. Bene. Devo dire un peccato perché se Lasagna le segnava sul 3-0 magari li sotterravamo, invece è andata così. Ho visto dei miglioramenti dalla partita contro il Sassuolo fino adesso, Sì. Sì. veramente ci sono stati che è un abisso. E non è l'arbitro. Abbiamo detto parere e il rigore su Davidovic, in gara mia. Abbiamo detto parere Scusa, su chi era il rigore? Davidovic che l'ha causato il rigore Certo. ciappando sotto il braccio, no? Certo, certo. Secondo me, nella gara mia. Non so se è regolare il gol di destro che ha segnato con la bottiglietta Hai dell'acqua visto? in mano. Hai insomma. visto? Ecco, perché secondo me con la bottiglietta d'acqua Sì. forse è sagasato e l'ha fatto la doppietta. È ragazzata. Devo dire, ho visto un Lajovic sottotono,
mentre Casale l'ho visto molto, molto in partita, il nostro Casale. Domenica prossima speriamo vada meglio contro Spezia, perché domenica prossima abbiamo Spezia e come si suol dire in questi momenti speriamo bene. Devo dire che tre partite in 6 giorni secondo me insomma, è stato un po' penalizzante per il nostro Verona, perché secondo me erano anche un po' stracchi, perché proprio parti da Salerno, torna su, fermati a Sasso Marconi, fa Sponsin, ciappa la Parma alla Spezia, e insomma che è sempre casino, insomma secondo me gli ha ciappato una bella salassata. Avvisiamo i nostri amici ascoltatori che tra un mese sarà la stessa roba, stessa identica cagascua, nel senso che domenica 24 ottobre il Verona giocherà contro la Lazio, mercoledì il Verona giocherà contro l'Udinese e sabato 30 il Verona incontrerà la Juventus. Insomma sarà un'altra salassata. Complimenti a chi ha fatto questi calendari. Invece va bene, sei andato benissimo. Guarda, senti i nostri ascoltatori. Ciao Grazie ragazzi. Sessola, grazie Ciao davvero. da Sessola. Grazie. Ciao. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, I Fattorini di Verona, Airforte, La Fal.0 Serramenti.